La foto vuoi? Ma secondo te mi metto a fare le foto mentre sto suonando? M***a, ma almeno aspetta che finisca. Se vuoi starvi a guardarti lo show, stai lì, guardati. Mi fa pure piacere, bro, però per favore non mi rompe i coglioni mentre suono. Scusate, raga, però che cazzo. Ma perché si rincoglioniscono tutti con ste foto? Ma è così bello sentirsi la musica dal vivo. Va, bro. Vesco, pare, piuttosto. No, che cazzo vuoi fare la data a me? Siamo qua a portare una cazzo di foto.